Dove merda l'avamo? Ah, l'avamo che avevamo trovato quella straccia cazzo Scusa il ritardo Il suo? Grazie, hai portato la medicina in tempo Sì, non ti ho portato la tachiperina Dov'è Luis? Si è preoccupato per te È tornata a Muschio Salvaggio Fino alla fine Il caro Luis Andiamo, non c'è molto tempo Quale uovo di Pasqua preferisco? Della Kinder al latte È Luis Ada, mi ricevi? C'è un laboratorio dove rimuovere il parassita Ho il sospetto che tu sappia dove si trovi Essendo tu una parassita Il tutto più importante si trovano nel santuario in cima alla montagna Io cercarei Ada, l'enciclo per me Butto, un sacco di cazzaroli Gli hai da di aiutare Sei in debito Ma sto cazzo, ma sto cazzo Sto cazzo è sto cazzone, Ada, che sono in debito Per 25 sub, sì, va bene Per 25 sub rimango fino alle 2 Attenta Tagli Oh Apra Sono una scassinatrice, provetta Sei anche una scassa cazzo, provetta, se è per questo Anche se devo ammettere che in questo videogioco In questo remake La sto sopportando molto meglio del normale Posso creare i colpi magnum? È uno spreco incredibile Te ne da pochissime costano un botto Quindi non ne vale neanche la pena Tanto vale tenerti quelli che trovi in giro e non sprecarli Sarà chiuso Ovviamente Sì, stai calma Ascella No, no, no Ashley, distrailo Oh, la vuoi smettere di trombarti Ashley? Niente di apparentemente utile, chi sei quel mercante in fiera? No, forza, Ashley, coprimi Andiamo nello stesso momento, ok? Oh, crimen, grazie per risetto, malattino Ok, andiamo nello stesso momento Nello stesso momento non è chiaro, però Oh, che schifo Sì, sì, un attimo, aspetta che devo sistemare l'amico Freddy Ma che cazzo Ah, so c'ha due ore e mezza Sì, ma due ore e mezza C'ha un delay di un secondo e mezza Madonna mia Stavo pensando, non ho cagato la mossa Sembravo scegli Allora ho comunque sprecato delle munizioni Ashley Reggi, eh, non farmi lo scherzone che mi fai cadere Epic prank, finito male, spacco le gambe a Leon E si va Fammi corre, dai, dai Grazie Grazie al cazzo Allora, momento Facciamo le cose per Benino Oh, e basta E dai, su Oh, fammi salvare Oh, pistola No, non è qua che faccia botte con Qua c'è un boss, però Qua c'è un boss O c'è un boss o c'è qualcuno di grosso L'arena è troppo grande Io non ho munizioni Se non hai munizioni un bordello Ma tu lascia che la stronza rimanga lì, così Che è? Ma è scisa? Un ascensore Ma è scisa lei? Dobbiamo distruggere questo muro Ma scusami, ma Ma scusa Cos'è successo? Cos'è? Vabbè, che cosa Che cos'è appena successo? Sarà un dramma, Sheila Sarà un dramma incredibile qua Non ne usciamo manco per il cazzo Una palla da demolizione A rompere le palle Sei bravissima, quindi Ora c'è il tipo grosso Sono tutti grossi Specifici A rompere le cose con le palle Questa scena dura un'ora Vabbè, tanto la vediamo una volta Se perdo la schifo Con le granate, raga Proverò con le granate A tirarlo giù A tirarlo giù E te pareva E te pareva Che criser Ah bene Direi di sì Vero Magari un giorno diventerò un agente come te Che ne pensi? Potremmo proteggere il paese Da qualsiasi minaccia Che hai delle voglie molto strane Beh, comunque Prima dobbiamo uscire vivi da qui Esattamente Ah, sei noioso Ah, sei Ti ributto giù A farti trombare dai ragni giganti L'ambra di merda Con tutti i mini Las Plagas all'interno Prostratele tutti Questo è il sacro corpo La divina providenza è presto Una benedizione profonda per tutti Sì, Sadler Las Plagas Che schifo È un po' di dermatite Io te lo dico Questo succede A non usare champion allergici E chi cazzo se ne frega Cioè, voglia Ma non è che avevi i capelli Che c'hanno a dermatite allergica In graditore Così me lo dici? Eh, perché lui c'ha la plaga dominante Quella merda Devi intervenire tu Adesso qua non usciamo Adesso le ammattate a tutti così Non fare resistenza Ah, coglione di merda Me la levi dal cazzo Grazie Sadler Dopo la passo a prendere Ricordati come sempre Alle 10 Non più tardi Riporta da casa C'è anche Don Androggio Se sta a gioco La fine ci spaventino Stronzo di merda Tu c'hai la Plagas dominante Sono tutti buoni così Grazie al cazzo È la stessa che poi Prende Wesker da Chrysler dopo Non si vede Non c'è nel gioco Nell'ordine, sì Bastardo Salazar l'ho fatto senza l'RPG Sì, perché non lo puoi comprare con Salazar Però avevo i colpi della Magnum Li ho tenuti apposta Ti stavo aspettando Matricola Sei in pena per la ragazza Non è vero? Sei sempre il solito Hai una scarsa capacità di giudizio Hai delle spazioni in faccia Chrysler Se pensi che ti lascerà uscire da qui Vivo È vero, ho sprecato con il gigante Sei ancora più ingenuo di quanto pensassi Però anche il gigante è un bosco Non puoi salvarla Tu non puoi salvare nessuno Farla finita, Chrysler Dai, Chrysler Pari il lachè di questi fanatici Non ti ridarai gli uomini E a che cosa serve? Buon Hammer, grazie per la salpa Natino, ben tornato tra l'armate Questa è della sub No, sei solo un po' esaurito Vedi, in quella giungla Ho avuto una rivelazione La cosa più importante in questo mondo È la fica È il puro, pieno e assoluto potere L'illuminados me l'ha notato Sei sempre stato uno stronzo Ma almeno prima avevi un codice Ma avevi onore E guardati adesso Free Clark, Free Chrysler, Baldatti Muovi il culo e apri il fuoco, soldato È un attimo Un secondo, Chrysler Andiamo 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 Chrysler Tanto non ti posso schivare E non posso neanche parare Quindi tu Ah, adesso posso schivarti Non male Ma è proprio quello che mi ha spettato Più al fondo Ho quel tuo potenziale meglio di chiunque altro Ma lo dici tu, Chrysler Che peccato che tu non riesca a vedere la vita No Ma lo dici tu Ma in realtà Ah giusto è vero Che Leon non schiva La mia sorella mi chiama in un momento molto affascinante Aspetta Chrysler Ci metto tre quarti d'ora Che allegra Lo spara granate Eh, lo sputtanato malissimo La magno Eh, un attimo Un secondo solo Chrysler ha dei grandi Non lo conti Se continui così Non ci sarà più nulla da proteggere Un tempo lo avresti capito Aspetta Chrysler Merda il pelo Aiuto Un attimo Chrysler Sto in un secondo E diventare un pazzo maniato come te Non ci penso neanche Questa è per avere l'ultima parola Corazzo Te la tiro fuori a cazzo C'è solo una cosa per cui sono gratuito Lo ammetto Ancora? Mi ha mandato te E' un'ordine Inutile stronzo qualsiasi Grito in fronte In the face Grito in the face No, non lo rendo questo coltello Lo uso Stai scherzando Peccato E' stato uno spreco totale Di RPG E' stato uno spreco Molto lieve Finito con una cecchilata in fronte E' stato quasi poetico comunque E' vero Poi ci dovrebbe essere Poi dovrebbero far uscire In teoria Anche il DLC Via da Wongert E' vero Ah lo scudo Ecco perché non ho capito Ah è vero che arrivava l'elicottero da guerra Fighissima Tammarrissima da parte E' vero Cos'è stato? E' vero Tammarrissima che arrivava l'elicottero da guerra Alla buonora Io sono Mike Ora facciamogliela vedere Questi tutti Avete messo un bel po' ragazzi Eh Un secondo Me l'ha stata presa comoda ragazzi Grazie Grazie Quando saremo fuori di qui Ti ho provabile Conoscere un bel bar Dio Dobbiamo recuperare la straccia Ah ma tanto su tu Mi avrebbe battuto Come capita il Resident Evil 2 O il 3 In tutti i Resident Evil C'è una costante universale Gli elicotteri Non abbassi più Sì Mi ha detto basta Piano piano Ok Cazzo Salve Sattler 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 Le risate Noi ci vediamo domani Alle 21 per una nuova live Io vi auguro tanta Buona Anna Patatini Vi mando un abbraccio Un bacione Noi ci vediamo domani Notte mavere